La primavera Perchere! No, è mio! Guardate, è mio! Stiamo 5 a 30! Porchere! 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 Scusi, sta qui la santona. La santona? Sì, quella che vede. Un uozo. Proviamo il primo piano. Proviamo. Sta qui la santona? Sì, porta in fondo. Sì, va bene. Ecco, va levato. Ragazzi, me ci guardi un momento. Sì, va bene. Non so. Quoi dov'è branchire? Non tuиче tanti? C'bagliato.